Buone, state buone. Oh, non una, non due, 4 ne abbiamo oggi. Chi interroghiamo? No! Come ti chiami? Zanardini Arianna. Arianna. Arianna, non ti arrabbiamo, avevo capito. Arianna, come te la cavi col dialetto? No, io non so parlare. Arianna, sta calma, sta buona. Dai, ti aiuto io. Leggi qua, la quale in alto, vai. Ma... Guarda come ridono le tue amiche disgraziate. Dai, Amur. Amur. Sì. Sì. Sì, Sembaro. Non sono capace. Amor, senza baruffa, e fa la muffa. Ma voi vi siete calate qualcosa? E fa quella è. Ragazzi, ci puoi salvare solo tu. Come ti chiami? Camilla. Camilla, sei la saggia del gruppo, vai. Amor senza baruffa, e fa la mefa. Camilla ce l'ha fatta. Centro anch'io, centro anch'io. Bentrovati amici, grazie per essere nuovamente con noi. Pensate, nella nuova Pinacoteca Tosio Martinengo non soltanto quadri ma anche una bellissima coppa e calice in vetro azzurro di manifattura muranese. Ecco due tra i vetri più preziosi della collezione donata nell'Ottocento alla città dal collezionista bresciano Camillo Brozzoni. È una collezione che con i suoi circa 300 pezzi di arte vetraria muranese si annovera tra le più importanti del genere nel panorama italiano. La coppa e il calice con coperchio, realizzati in vetro soffiato blu, sono decorati con foglia d'oro e dipinti con vivaci smalti policromi. Il contrasto tra il fondo scuro e la ricchezza dei motivi ornamentali crea un effetto di grande preziosità. Ai motivi decorativi di foglie e fiori sono alternate figure di animali. Si tratta di uno dei rarissimi casi in cui si sia conservato il coperchio del calice, che serviva a mantenere l'aroma del vino in esso versato. Fidanzati e sposi, il motto di oggi è per voi. Attenzione! Amour senza baruffa e il fa la meufo. Roberto, col baffetto così, un po' birichino. Lo sparviero dicono. Senta Roberto, provi a leggere qui. Amour senza baruffa e fa la muffa. Cioè? Amore senza baruffa, cioè senza litigare, fa la muffa, non è stantio, è una cosa che non vive. Lei, signor Roberto, è sposato? Sì, Quindi l'altra domanda arriva di conseguenza. è inutile dire, la baruffa è costante, quotidiana. Ovvio, però l'ultima parola ce l'ha lei, vero Roberto? Che è? Scusa cara, hai ragione. Sì, no, sì, basta dire hai ragione. Fai quello che vuoi, ma tanto faccio quello che voglio io. Amore senza baruffa, senza litigi, fa la buffa. Tu sei sposato? No, Quindi niente muffa, serenità, pace. bene così, sto bene così, grazie. Roberto, ma sai che un pochetto ti invidio? Marina e Giordano, guardate che bella coppia a spasso, erano felici e sereni fino a un momento fa, poi siamo arrivati noi. Marina, leggi un po', vediamo come te la cavi. Amor senza baruffa, il fa la mefa. Arezzato con dignità. Che significa, Marina? L'amore senza... Senza la baruffa, cosa può essere? Non lo so, non mi fa pensare a qualcosa di bello. Non pensi a qualcosa di bello? Fermiamoci qui allora, va. Ruben, tu sei fidanzato? Sì, Amor senza baruffa, il fa la mefa. Cioè? l'amore senza... No, questo... Cosa significa? Ma diamogli un aiutino. Senza il litigio, senza la baruffa, lo scontro, il litigio. Ok, senza lo scontro fa la muffa. Cioè, senza il battibecco. Tu litighi? Non è duraturo senza il litigio. E tu da quanto stai insieme a questa? 1 anno e mezzo. Legato ogni tanto? No, ogni sempre, non ogni tanto. Ah, va bene, salutala, mandala in bacio. Ciao amore, ti amo. Amor senza baruffa, il fa la muffa. Brava. Tu di dove sei? Brescia? Brescia. No. Bovezza. Bovezzo. Dai, sai anche tradurlo, Mara? Amore senza, non lo so, fa la muffa. Cosa può far fare muffa all'amore, secondo te? Sei innamorata tu? No. Non lo so.
Beh, allora ne abbiamo sentite di carine anche oggi. Amore senza baruffa e il fa la muffa. L'amore senza il bisticcio, il litigio, le piccole incomprensioni tra coniugi, e questo amore fa la muffa. Insomma, se non ci fossero queste cose. Beh, speriamo ci siano, ma sempre in lieve entità, e su cui poi costruire un rapporto di coppia duraturo. Grazie, alla prossima, ciao!